5, 4, 3, 2, 1, vai, ritardo, tornante destra 2 più, apre subito, in destra 2 meno, 50 sinistri, al cartello singolo sinistra 6, per destra 3 più, media, lunga, tieni, intornante sinistro 2 più, 50 sinistri, destra 6 meno, 50, destra 3 più, più, media, corta, in sinistra 5 meno, media, 50, al muro sinistra 4 più, più, tieni, ritardo a tanto, destra 3 più, lunga lunga, 150, ritardo, tornante sinistro 2 meno, 50, tornante destro 2 più, 60, destra 3 meno meno, media, per destra 3 meno meno, nono, 100 sinistri, al muro coi buchi, ritardo, tornante sinistro 2 meno, esce, in destra 3 più, 50, destra 4 meno, media, tieni, in sinistra 3 meno meno, no, 50, destra 3, media, tieni, occhio che scivola anche dopo, 3 media, tieni, subito a sinistra 3, corta, per sinistra 3 meno, media, subito aggancia sporco, accendo destro, in sinistra 3 più, in tornante destro 2 più, 20, destra 3 più, tieni, in ritarda, tornante sinistro 2 meno, 50, ritarda, tornante destro 2 più, e per la spalla che non hai più, 50, no, sono arrivato lungo, ok, vai, destra 4 più più, media, corta, per destra 4 meno meno, media, tieni, 20, tornante sinistro 2 più, 50, al rail, sinistra 3 meno, media, 3 meno media, 80, destra 2 più, media, corta, in destra 2 più, più, no, per, subito a sinistra 5, corta, lascia, in sinistra 5, lunga lunga lunga, 50, arriva il bivio, al rail, birri, bivio a sinistra 4 più, corta, subito, accenno destro, subito a sinistra 4 meno, corta, subito a destra 5 più, corta, dosso dritto, 50, e accenno sinistro, rotto 200, dopo le canne, dosetto, 50, accenno destro, rotto 20, destra 6, spancia rotta, 6 spancia rotta, 50, attenzione, sinistra 4 più, media, rotta, in destra 5, dosso dritto, 100, palo, destra 6, 50, molta attenzione, sinistra 3 meno, meno, dosetto bivio, 150, sinistra 4 più, media, 80, 4 più, media, 80, sinistra 5 meno, meno, media, corta, per ritardo a sinistra 2 più, lunga gira, 100, destra 3 più, più, media, corta, 3 più, più, media, corta, 50, destra 2 più, più, corta, 150, ritardo, sinistra 2 più, più, lunga, 2 più, più, lunga, 80, accenno destro, corto, lascia, 20, destra 2 più, più, media, per, destra 3 più, 150, ritardo a sinistra 2 più, lunga gira, per ritardo, 100, al traliccio, destra 2 più, 2 più, per, sinistra 3 più, più, media, 50, e ritardo a destra 3 meno, destra 3 meno, ritardo a 50, ritardo a sinistra 2 più, più, lunga, 50, destra 3 meno, meno, corta, 20, ritardo a destra 2 media, 2 media, 100, accenno destro, su fine 20, sinistra 5 meno, meno, 5 meno, meno, e vai.